Anchovies, the bay to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. For we must find the next whiskey bar. For if we don't find the next whiskey bar, I tell you we must die. I tell you we must die. I tell you. I tell you, we must die. Un sogno si infrange in mille schegge impazzite. Un sogno si infrange in mille schegge impazzite. Una vita, due, dieci, cento vite catturate dal rombo assordante. Cento progetti. Cancellati. Una vita, due, dieci, cento vite catturate dal rombo assordante. Cento progetti cancellati. Brandelli di carne spezzata. Brandelli di carne spezzata. Affetti, amori risucchiati nel buco nero di un boato. Affetti, amori risucchiati nel buco nero di un boato. Potrai mai capirmi tu, mia giovane amica? Potrai mai capire perché decido di diventare arma vivente, missile umano, e coinvolgere anche te in questo mio progetto di morte? Noi abbiamo lo stesso stupore dei nostri giovani anni. La stessa voglia di sognare, di amare, di andare incontro al futuro con gli occhi spalancati sulla meraviglia e sul mistero della vita. Ma, ahimè, la gente cui appartieni impedisce a me di avere un futuro. Mi segrega in un campo, usa l'umiliazione come regola, sottomette a una spietata offensiva il mio popolo indifeso. Mi costringe a svuotarmi della mia umanità. E tutto questo cancella anche il tuo futuro. Ti ghettizza in un pregiudizio di oppressore e sterminatore. E tu, innocente come me, diventerai vittima come me. L'egoismo di chi non conosce amore per l'uomo mischierà sull'asfalto il tuo sangue e il mio, che in anni lontani furono nutriti dalla stessa terra, alleggeriti da un ugual sogno di parità. Ho paura, temo per la mia vita, in ogni atto della mia vita quotidiana. Chi sei tu, giovane fanciulla che mi passi accanto? Stai forse incubando la tua disperazione suicida-omicida? Il tuo corpo, il tuo fragile piccolo corpo, trasformato in un'arma esplosiva. Il tuo fragile corpo che ribalta in impotenza la superiorità di un esercito e rende verosimile la terribile vittoria del terrorismo. Nel tuo corpo porti gli urli del silenzio. Nei tuoi occhi il fermo smarrimento del dolore. No, non puoi concludere la tua vita usandola come arma offensiva. Il progetto non ha ancora preso forma e tu vuoi annientarlo. I nostri morti, i mille morti in Palestina, non si possono fare calcoli. Ogni calcolo che azzera i morti degli uni in nome dei morti degli altri è un calcolo sbagliato. Ogni essere umano ucciso è un infinito. Thank you.
tormentata, decisa, ma tormentata. Questo orribile massacro perpetrato contro di noi, la distruzione delle nostre case, la devastazione dei nostri campi, tutto questo e altro ancora sostiene la mia determinazione a diventare scheggia impazzita. Mille schegge contro altre vite incolpevoli. Non so se è giusto farmi tramite. Io, piccola palestinese disperata, finirò con l'assomigliare ai miei persecutori, cadendo nel loro stesso sbaglio di somigliare a chi li aveva perseguitati. Ma forse, forse il sacrificio della mia giovane vita con quello delle altre di cui porterò il fardello nell'improbabile paradiso di Allah volgerà l'indifferenza del mondo in necessaria attenzione e porrà fine al mattatoio. Il terrorismo mi ripugna. Forse, forse anche tu lo condanni. Consapevole pur nella tua determinazione, che inchioda responsabilità pesantissime, la stessa causa palestinese. Per arrivare al grado di disumanizzazione al quale tu sei arrivata, occorrono mari di disumanizzazione, oceani di odio, un'assoluta mancanza di speranza. Ma idealmente io mi unisco a te, Hayat, mia vittima e mia carnefice. Insieme ci trasferiremo nei giardini fioriti del tuo Allah o nel paradiso celeste del mio Dio per celebrare finalmente insieme l'inno della nostra innocenza. Visto? L'evoluzione ha a che fare con la coscienza.
prendere strumento